La Wide Atlantic Way è la più lunga strada costiera tracciata al mondo, più di 2000 km dalla contea di Cork a quella di Donegal. Questa costa è appunto nota come la costa contro la quale si infranse l'orgoglio dell'invincibile armada. Ed è una costa disseminata di scogliere a strapiombo, fari isolati e solitari e piccole baie tranquille. Una terra di castelli, di leggende, ma anche di un curioso componimento, il Limerick, un curioso componimento poetico, un nonsense, estremamente divertente e che costituisce la gloria di Limerick appunto. Una città che mantiene ancora tutta una tradizione poetica. Non a caso quest'anno l'Irlanda festeggia anche i 150 anni della nascita di Hitz. Noi vi abbiamo dato uno spunto, vi abbiamo dato con delle belle immagini, delle belle suggestioni e ora tocca a voi.